G-g-g-g-lo always meets your head Ciao ragazzi, sono tutti i guest qui, che cavolo ti fai su? Just Dance 2015 Su Affanno Dance 2015 Su Get Low Get Low Oh! Tutti la propria No, ho il totto che tu lo fai Io il giorno sono stancata adesso, ma oggi quando ballerai L'altro corso Vai Tutto qua la Allora, guarda Ok Io ho l'altro Contro Fanche Vuoi Fanche? Mamma che? Mamma che? Mamma che? Non ti ammette nella cattolata di cattolata Mettiti qui la Io che sono? Vabbè... Checco, checco Io checco, checco Checco Un bel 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 Ho una Più carino Ma io dove sto? Quale dove sto? Il primo Ma io sono dove sto? No Ma il bambino No oh yeah tutti gli eri fanno qua che ecco però se mi sposti vedono anche gli altri oh ma io sono vingendo è l'unica che sta a due ora è un figliato ma io sono l'unica che sta a due ora e interroppo un gaspill adesso io dichiarerò guerra a Dylan Francis questo è l'unica che sta a due ora può arrivare non ne puoi andare non ne puoi andare ooooo non ne puoi andare non ne puoi andare non ne puoi andare Non la fa tutto. Vieni. Vieni. Non lo sai tu. Non lo so. Ma faccio il stracuto. Non sto lasciando più perciò. Manco per il piano. Che cosa? Non lo so. Non lo so. Non lo so. Che va a buttare già. Ancora adesso devo fare io. E' molto facile. Tutto l'acqua. Che cosa? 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 E non creo che. Che cosa? Che cosa? Oh. Allora. Oh, oh, no. Ma fino a qua? Ti ha 5 o 6? Sì. Sì, te l'hai perso. Chi? Io. Fammi che. Ma qua? Riproda, sì, riproda. Non ho paura. Non c'è, sì. La tasca. Ma va a fang. Facciamo quella. Non lo so. Ma facciamo. Qua è che qua? Rai, damò. Una abbia sorrita. Una come di kebab, buonissima. Ehi, vai. Ma non so, sottile. No. Ah! Io faccio un perfetto, sentite il suo balancio, ti sono facendo perfetto, sentite un balancio. Hey, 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 hey wow, hey wow, hey wow, hey wow, hey wow. Sei disposto, che lo vado a vedere la flippo a cura? Eh, io non ce la faccio fare quaированne in cosa che non lo sto facendo niente. Non c'è nessuno, non c'è nessuno. va vinto grazie ascian te ascian te ascian te grazie ma va dopo due canzoni se il video vi è piaciuto se vi mette un mi piace se non siete ancora iscritti iscrivetevi noi ci mettiamo lasciate un pollicione aspetta aspetta io Davide non lo dobbiamo dire non solo tu ok ok ma da fagas a tutti ma da fagas a tutti ma da fagas a tutti ciao a tutti i reka noi siamo i cozin gays ciao ma da fagas a tutti